Il bianco è lo spinto Il bianco è il nostro vero Dio Il bianco è la purezza In questo caso è la vostra unione La vostra complicità La conoscenza di voi stessi Le due anime di sui tempi Conoscano te stesse E si fondano in una Guarda Si In faccio l'aveva già pensato Quella verona ciò mi fa emozionare si vogliono tanto bene ma dico di farlo niente, è uguale perché fammi girare non è un po' Grazie a tutti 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 Grazie a tutti